L'ambiente, bene comune e la crisi finanziaria è stato il tema del convegno svoltosi il 22 marzo scorso nella splendida cornice di Villa Pisani di Vescovana. L'incontro, che ha visto la partecipazione di un pubblico attento e numeroso, dopo i saluti della padrona di casa Mariella Scalabrin, è proseguito con l'attrice Carla Stella, che con la regia di Luisa Baldi ha interpretato il discorso di Gettysburg pronunciato dal presidente americano Abraham Lincoln il 19 novembre 1863. Parole che divennero pietra miliare per la costituzione della futura nazione americana, dalle quali si è poi snodato l'intervento dell'avvocato Francesco Sandon, studioso di diritto pubblico che svolge attività didattica all'Università di Padova, che ha presentato il libro Dialogo sulla Costituzione. A puntare l'attenzione sulla speculazione, che deve essere necessariamente controllata dalle norme giuridiche, e sulla volontà di riorganizzare la pubblica amministrazione italiana, considerando i cittadini il nuovo potere esecutivo dello Stato, è stato il vicepresidente emerito della Corte Costituzionale e insigne giurista, il professor Paolo Maddalena. La speculazione è un dato di fatto e non si poggia su nessun diritto, perché il diritto, come dice Ermogeniano, hominum causa constitutum est. Il diritto è fatto nell'interesse dell'uomo. La speculazione finanziaria agisce nell'interesse del maggior profitto possibile, calpestando le risorse naturali e il lavoro dell'uomo. Quindi la speculazione in realtà si pone fuori del diritto e bisogna fare in modo che torni sotto la previsione del diritto, cioè sotto norme giuridiche che tutelino l'uomo dagli effetti perversi della speculazione. La speculazione non aiuta la produzione dei beni, acquista denaro con denaro, debiti con debiti, facendo sviare l'economia dai propri fini istituzionali, procurando un mercato finanziarizzato al posto del mercato reale, producendo disoccupazione, chiusura di imprese, recessione, miseria. La nostra Costituzione è una Costituzione rigida, ma è possibile immaginare un passaggio nella quale potremo avere, pur salvaguardando e mantenendo inalterati i principi fondamentali e universali della prima parte, riordinare gli organi dello Stato per dare più efficienza e più efficacia all'azione politica e mettere il cittadino al centro? La nostra Costituzione è parzialmente rigida, nel senso che è previsto dall'articolo 138 della Costituzione la possibilità di revisione costituzionale, quindi con legge di revisione della Costituzione è possibile apportare delle modifiche. A mio avviso la prima parte della Costituzione è intoccabile perché è perfetta, pone al centro il valore della persona umana, lo sviluppo spirituale e materiale della società, che sono i due fini fondamentali della Costituzione, ed è la migliore in modo assoluto. Si pensi che la Costituzione tutela il diritto al lavoro, che è lo strumento attraverso il quale la persona umana persegue il suo pieno sviluppo, tutela lo studio, che è altro elemento di elevazione spirituale dell'uomo, tutela anche l'ambiente. La seconda parte della Costituzione è quella che prevede l'organizzazione dello Stato, senz'altro è da rivedere, perché specie la duplicazione di esame da parte della Camera e poi dal Senato negli stessi termini veramente non ha senso ai tempi nostri, in cui bisogna agire con velocità e porre subito rimedi ai mali del nostro Paese. Lei crede, professore, che sia possibile avere in Italia un sistema costituzionale secondo il quale il cittadino che va a votare per il governo dello Stato possa avere in tempi rapidi un potere esecutivo in grado di assumere responsabilità, decisioni e dare risposte concrete ai cittadini in sofferenza? Da che sono nato io sento sempre parlare di riforma della pubblica amministrazione. C'è una estrema macchinosità nella nostra burocrazia. Sarebbe molto opportuno che l'Italia seguisse l'esempio dell'École nationale française. L'amministrazione francese è un'amministrazione forte, un'amministrazione che funziona, che prevede che già dall'inizio agli alti gradi si accede in modo diretto. Di contro,
L'avvocato Gianluigi Cerutti ha evidenziato un giudizio negativo sull'operato delle nazioni riguardo i problemi ambientali ed ecologici. Le leggi ci sono, ciò che manca è la volontà degli uomini. Da tanti anni si è occupato di problemi ambientali. La legge è in grado di risolvere? Ci sono sedi in grado di dare risposte? Le leggi e le sedi ci sono, ma è la volontà degli uomini che manca. Purtroppo il nostro paese è avanzatissimo in campo culturale, artistico, scientifico, ma sul piano politico e della civiltà politica è molto arretrato ancora. Assistiamo quotidianamente sia in campo ambientale, ma non solo in campo ambientale, a scempi continui. Il tema dell'ambiente, il tema dell'ecologia è un tema che trascende i confini nazionali. Esiste una sede a livello internazionale dove dirimere questi problemi? Le nazioni troveranno una sede e un accordo per salvare l'ambiente e quindi il pianeta e quindi la sopravvivenza stessa della nostra specie? I problemi dell'ambiente, dell'ecologia non sono mai limitati, l'aria non conosce confini geografici e così l'inquinamento. Dal punto di vista degli accordi politici si sta procedendo anche lì molto faticosamente. Sul piano giudiziario non c'è una corte internazionale che consenta di dirimere queste questioni. C'è però, bisogna riconoscere che nel mondo c'è molta sensibilità rispetto alla conferenza di Stoccolma, si sono fatti passi molto avanti. Il nostro territorio e la nostra regione come si comporta in materia? Male. E sempre si è comportata male nella sua storia. Tutte le amministrazioni regionali del Veneto sono state inadeguate rispetto ai problemi che esistono. Al console generale degli Stati Uniti d'America in Italia, Mr. Kyle Scott, la parte conclusiva con il confronto fra la Costituzione americana del 1776 e quella italiana del 1948 e il suo invito al nostro Paese ad avere più fiducia sul futuro.